Uno ha già mangiato e cucinato e ancora scrivendo i romanzi dei promessi sposi i promessi sposi a mangiare Blocco Max Blocco Max Buongiorno a tutti ho un po' questo occhietto gonfio che non so perché cazzo sia gonfio Adesso facciamo un piccolo scherzo a Carlita come l'abbiamo fatto in Puglia che faccio io i vlog andiamo a vedere cosa sta facendo Qua c'è la Bubi che dorme Ciao Bubi Buongiorno Non mi riprendere che sto in Puglia Ma che fa questa farfallina dei capelli Quale farfallina? La farfallina dei capelli Ma che stai cucinando? Sto cucinando guarda Guarda come bello questa attrezzina Ma che pozza di cipolla No sto facendo un sughetto speciale fatto con tutte le verdurine Guarda come sono belle Questa viene squisita ammo E poi ci dobbiamo mettere sopra queste qua Lasagnette all'uovo Le tagliatelle all'uovo che ti piacciono a te Che cosa è? Che cosa è? Che cosa è? E ora cucina questo? Ma perché dobbiamo fare i video oggi? Non era previsto Non è nel programma Vabbè Lo sto facendo E tu hai deciso Sì Non lo so Vabbè ci vediamo a piatto finito Allora facciamo vedere con me Ciao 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 Ma che stai facendo? Sto leggendo molti commenti Guarda questo vuole salire su di te Prendimi Prendimi Voglio stare sempre con il babbuccio Niente Stavo leggendo i commenti intelligenti Tutto all'ultimo vlog Intelligentissimo questo momento Ma quando sei brutta dalla testa Dedicata a me Vuoi che voce di merda Pure eh Oltretutto Non solo brutta Un commento molto molto intelligente Sono proprio brutta dalla testa ai piedi Brutta Dalla testa Ai piedi Soprattutto i piedi E' vero? E la voce poi La voce di merda Comunque a parte gli scherzi Vi volevamo ringraziare Per tutti i commenti invece belli Che ci avete lasciato Sotto all'ultimo video Che abbiamo fatto Nella boyfriend tag Che vi è piaciuto tantissimo Un po' porno Un po' hot Però Siamo contenti che vi sia piaciuto Sei un pranz Ah io sono trans Ma però oggi i trans vanno di moda Sì sì Vanno a trans i politici Eh Tutti vanno a trans E non manda pure Max a trans Va pure Max a trans Cioè davvero Guarda dei commenti così intelligenti Meglio mangiare Pensiamo alle cose serie Questo sughetto sta venendo troppo troppo buono ragazzi Buonissimo Questo non è un cane È un'altra fidanzia di tassi Noi siamo molto normali Altri commenti pure molto belli sono Io sono tre anni che non vado da parrucchiere perché non me lo posso permettere Cioè Ci dispiace Ci dispiace Non lo so Facciamo una colletta Veramente No ma fa bene Veramente Perché Se qualcosa mi dici Io ti do 15 euro eh Con queste parrucchiere Ti do 15 euro Vero Max Te le regaliamo Così fai da parrucchiere E ti togli il pensiero Ma ormai ti devo fare una riparazione Significa che la metà delle cose Di quello che guadagno Ti faccio male Vedi se i bomeni affaticati con te Come si chiamava? Meri o Ronzio Meri Si avvita i lambatini Vero come si affatica Non vuol dire Sarà un profilo molto molto vero Ma anche se ti metto a vita i lambatini Vero mamma? Si Non toccare la mia mamma E il mio boppo Che ti mangio Fai vedere come sei cattiva tu Ti mangio Ti mangio Wow Come mi dà una mossa Pasta che ha già fatto E troppo E troppo E' buona E' buona Yumi Ti amo Mangia e fanno salute Buona petti d'Ammu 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 Ti piace D'Ammu? No Come no? No come no? perchè? per capire la pasta è una pasta alla Carlita una pasta speciale che ho inventato io guardi come è bello è buona e questo è l'importante no come no? scemo è buonissima pure a me è troppo buona no non lo so perchè è bolognese la carbonara comunque ragazzi è troppo buona questa pasta non lo mangiate a max però non capisce niente non capisce niente no ma che lei ma come non fa bianche sta video qua ora mi spregiù di gatto no no aia ahahah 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 sei scemo ahahah è buonissima sei scemo ahahah smettila queste vedono anche i minori eh questo è quello che mi aspetta oggi ragazze sono immersa tra le mie scartoffe a sistemarmi tutti praticamente i video da fare tutte le cose qua sono tutti scartoffe vecchie questa è la mia agenda dove scrivo sempre tutti i video da fare tutte le cose adesso me li sto ricopiando su questa qua nuova eeeh sono incasinatissima ho avuto sempre io la festazione anche quando andavo a scuola di fare gli schemi di segnare le cose quindi praticamente da che faccio i video mi segno sempre tutti i video da fare me li divido per categorie ho 3000 agende adoro farlo no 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 sai che dobbiamo fare adesso? no dobbiamo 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 andare al lago no si a portare la nostra pupi ma amore ti vuoi venire al lago con la mamma tua no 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 svegliatevi dobbiamo andare al lago si no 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 senti una cosa ti devo dire una cosa che vuoi? lo sai che nel vlog precedente no no Hanno detto che tu stai bene con la barba Sì Hanno detto che tu stai bene con la barba Quindi te la devi far crescere Ti ha fatto pure il capello Max No, facciamo io e poi Vlog Max, ma la mia salsiccia come buono Vlog Max, Vlog Max, Vlog Bubi Ma io la amo troppo E ne mani Vlog Bubi Vieni pure tu ya Vieni Max Solo il pubicuato Outfit da passeggiata al parco Andiamo mammina andiamo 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 dai Vieni mamma andiamo Andiamo e lei resta là Vieni Andiamo mamma se ne va Dai Vieni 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 Uffa io me ne vado Ciao Molli Sono troppo carini Sembra la mamma e il figlio Pupi Lascia stare a Molli Guarda quanto è brava Molli Tu invece sei cattiva con gli sceni La signorina Mi aspetta No, anche questo Sto'altro terribile Che comi Ci danno i baci Troppo bello siamo venuti in questo lago Che perché di Napoli lo conoscerà È il lago d'Averno Comunque è bellissimo Mi ha portato i cani C'è pupi C'è Molli C'è Cucchi È bellissimo Ci sono anche le paparelle Guardate che carine Siamo venuti qua anche per fare una passeggiatina Una corsetta Vero Nancy? Ma guardate il look di Nancy Com'è bello Si è bellissima Non cambiare mai più questo look Di questi capelli mossi Ma è la pazza Già sono pazzi E sei abbronzata Ma mossi davanti al pizzo Sono appena lavati i capelli Sono a pazza Ah ecco ma stanno bene Stai benissimo così Comunque è bellissimo sto panorama Comunque ci sta pure il fidanzato di Nancy Però lei non lo vuole far vedere Perché è timida Ogni volta che sta per comparire Dice Nasconditi Perché non vuole che si vede la videocamera Prima faceva tutta la romantica Con i bacini E magari noi siamo più romantici Siamo Romanticissimi Quando deciderà di farmi una proposta di matrimonio Quando? Dobbiamo venire Qua Sul lago Ah beh non precisamente questo lago Qualsiasi lago Guarda com'è bello Guarda Mettiamoci qua Guarda che bello Guarda come romantico E tu chiedimi di sposarti Così spontaneamente Oh No Quando decido Guarda deciderai Ma vabbè Uffa Lo farai prima o poi Tra 100 anni Uffa Però è bello Quello romantico Comunque vabbè Allora me ne vado Dato che non vuoi sposarmi Sono ancora un po' libera Libera sportivamente Nancy che ti ridi Mi sei Ah Ho capito che mi sembri Con questi capelli Metti davanti un attimo Questi capelli mossi così no? E poi sta tutta bronzata Con questa maglia rosa Mi sembri cura Delle space girls Fai così qua I don't want to Sporty girl I don't want to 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 Molli Molli Che sono i nostri due bastardini Visto che mi dicono sempre Che io ho comprato il cane Ma c'ho anche altri due Bastardini bellissimi E poi c'è la signorina La Puppi Puppi Comunque loro qua si divertono tantissimo Guardate che bello Troppo bello E noi veniamo qua Apposta per loro Ci facciamo una passeggiatina Una corsetta E loro si divertono tanto Veramente Sì sì È bello Fai la pipita Aria pulita Questo particolare Fa la cacca Come la fa Vabbè Ciao L'unica cosa che ho messo È stato quel coso Che mi hai dato tu Quale coso? Quella crema per capelli ricci Che mi hai dato Quella che ti ho dato io Io l'ho detto io Veramente Ho detto Guarda devi fare Una crema per capelli ricci Eh quella là Tu hai detto Ok faccio una crema Ma per capelli ricci Per modellarli Sai se non so Che lei me l'aveva richiesto Infatti poi si è trovata bene Andate a vedere il video Quello là che si chiama Va bene anche per capelli grassi Metodo per capelli anticrespo Capelli mosse ricci Sì va bene anche per capelli grassi Perché non c'è molto oro Però tu lo metti tipo così No io lo metto solo sulle lunghezze Sulle punte Non in testa Ciao Guarda che bel tramonto Mi vuoi sposare? Questa tramonto C'è anche il tramonto Sì guarda che bello Significa il sole Che tramonto Non c'è il sole Qua ho preparato le mie amate sarsine Come sapete la sarsina verde Di cui ho fatto il video Su mio secondo canale Ma guardate che carino Guarda che presentazione Ammo Troppo bello Ho messo tutte le sarsine Aglio e peperoncino Ho una tavola troppo bella Che te pensi? E vieni E vieni E vieni Dammi una soddisfazione Ammo Guardi come è bello preparato Dai venite bimbi Venite pronto Sanno anche tutti i miei cagnolini qua Lei è proprio tipo morta Amore Si stanca giù Hai fatto la pappa Adesso devi dormire Ciao pupi Questo vlog termina così Nella mia stanza computer A montare appunto questo vlog per domani È stata una giornata fantastica Veramente a lago Veramente stupenda Io adoro andarci Anche se Max Non mi ha fatto la proposta di matrimonio Ma comunque È stata una bellissima giornata Speriamo comunque di Avervi strappato un sorriso Con questo video Vi raccomando Lasciate tanti like Se vi è piaciuto E iscrivetevi Mi raccomando Se vi iscrivete tutti In massa Può darsi che Max Mi chiederà di sposarlo Un bacio grande Ciao Buonanotte Buonanotte